cominciamo questo progetto oggi, che sarà finanziato da Talitacom Cameroun, e mi accompagnano in questi viaggi tutti i collaboratori dell'Italia che sono qua. Alors Monseigneur a une structure qui l'aide pour le développement, c'est son structure d'appui, on appelle ça le Codas Caritas. Il vescovo c'è una struttura di sviluppo che lo sostiene le sue attività pastorali di sviluppo e che si chiama Codas. Alors dans ce cadre du Codas Caritas, nous avons un volet qui est la construction des puits. E Codas ha nell'ambito delle sue attività un settore per la costruzione dei pozzi d'acqua. Ha fatto venire l'equipe che ci aiuterà a realizzare questo pozzo d'acqua. Alors, la première étape, c'est toujours sonder et chercher à savoir où il y a l'eau. La prima tappa di sondare, di vedere dove c'è l'acqua. Alors nous avons sondé, nous avons trouvé le meilleur site pour l'eau, c'est ici. Allora, ieri hanno sondato, hanno trovato che il miglior posto dove c'è l'acqua è qui dove siamo col vescovo in questo momento. Allora, un pozzo d'acqua costa circa 8.000 euro. Allora, qui costa 8 milioni di 8.000 euro, circa 5 milioni di franchi locali, perché il pozzo è vicino alla città. Quando la località è lontana, il costo è più elevato, circa 10.000 euro. Perché i prezzi di trasporto sono molto elevati. E poi il faut tout louer. E poi bisogna affittare tutto. Arrivare al villaggio il trasporto è très élevé. E per arrivare in villaggio tutto il prezzo è elevato. Il vescovo ringrazia Talitacom e ringrazia me come capo. Je crois que ce sera réalisé parce qu'il y a combien de bouches? 350 bouches ici. Ci sono 350 bambini qui che devono bere acqua. Et sont aussi toute la journée, vraiment sans boire, c'est difficile. E sono qui tutti i giorni senza bere acqua. Donc je vous remercie. Per questo il vescovo vi ringrazia. La jeunesse dell'Italia. Il vescovo ringrazia tutta la gioventù d'Italia e tutti i collaboratori che sono venuti con me. Je pense que ça va réussir et que les enfants auront de l'eau dans combien? Dans 2 mois? Dans 2 mois. E spera che i bambini avranno l'acqua entro 2 mesi. Que Dieu vous bénisse pour les efforts que vous faites pour les enfants de... Che Dio vi benedica a tutti per tutti i sacrifici che fate per i bambini di Gesù Cristo. Il faut que notre connaisseur italien il continue à nous soutenir pendant le temps, parce que ça c'est seulement le début du travail, donc on aura besoin encore d'un soutien, d'une aide, soit économique, soit sociale et tout ça, donc ça c'est important. Quindi ho detto che era un ringraziamento per gli amici camerunensi che ci aiutano in questo lavoro importante. Poi volevo dire agli amici italiani che hanno sostenuto Talitacom Cameroun di continuare in questo, perché siamo all'inizio dei lavori e avremo bisogno ancora di loro. Grazie.
When I feel like I'm a victim, I will come running home to you, and I will live like I will change. When I come running home to you, when I feel like I'm a victim, I'll come running home to you. Amen. Parane burba sonaren sawa bole ba misi yang mini biso wa sulene bumbu wa sulene biso bla on ya ga won abol batale no la yen jon be ba sulene ka na le tele bana andi yen ga Amen. Kalawemma mayenga na munson manduru manson wa eblega bangmo dabo poro be bor wa no bang beta banga jam mal malen ma Très petit, je n'ai pas vu au gymnase au ballon. Merci. Dunque siamo nella casa di Roger Milla qua a Yaoundé, siamo in attesa di essere ricevuti, siamo da poco entrati e siamo là veramente, soprattutto per la mia generazione, 13 anni quando c'è stato Italia 90, il campionato del mondo, è una persona che sicuramente ha contribuito a farmi conoscere in qualche modo l'Africa, al di là dell'aspetto calcistico. La danse, elle est arrivée comme ça. Elle n'a pas été préparée. Beaucoup de gens m'ont supporté, beaucoup de gens m'ont encouragé à faire partie de cette coupe molle parce que vous savez, j'avais 38 ans, c'est époque. Et 38 ans, vous ne verrez pas beaucoup de joueurs jouer à 38 ans. Il est vrai que Dinosaure, il a joué un peu de 38 ans, il y a le gardien d'Angleterre, mais eux ce sont des gardiens. Donc
c'était pour moi une joie de faire partie de cette Coupe du Monde. Donc il fallait que cette joie, que je la partage avec tous les spectateurs qui étaient venus m'encourager. Questa è la consegna ufficiale della mala Italia come a Roger Milla, grande campione d'Africa. La luce in 4 aule, abbiamo messo delle prese in modo tale se devono attaccare qualche dispositivo per la musica, non lo so bene a cosa vi può servire, comunque ci sono e niente. With somebody else's eyes, then you broke me down. You fixed my blood-stained crown. I've been looking through my window at somebody else's world. And you Joe Abawa Benwa Samnimbe Namniba Boroli and Wawabi. Yan sang le so ba na ya job le ha ngile mo be na wa ta be ma so